Bentornati a Meteoritivo. Siamo all'interno dell'episodio 73. Dentro proprio. Siamo Inside. siamo tornati nei nostri studios. Ci siamo riappropriati di casa nostra. Esatto. Uhu! Abbiamo fatto una conquista territoriale. Che di sti tempi non è poco, eh. Sì. Abbiamo ricevuto qualche offerta da Trump nei suoi discorsi. Era interessato a questo quadrato azzurro. Ci sono delle risorse minerarie anche qua sotto, probabilmente. Avevamo chiesto consigli anche a Khomeini, ma non è andato Volevano esportare democrazia. Anche qui. Assolutamente. E una volta che siamo rientrati abbiamo detto che ci sentivamo un po' soli. Sì. E... Volevamo un po' scaldare l'ambiente. Esatto, quindi come potevamo recuperare questa solitudine tra me e te? E abbiamo detto... Tra me e te ci mettiamo un divano. Intanto. Sì, sicuramente. E chi ospitiamo su questo divano? Abbiamo scelto di farci aiutare a sostenere una nobile causa, cioè quella che per noi è una nobile causa. Certo. Questa puntata è anche un appello che vogliamo rivolgere in generale a, penso, il 90% del mondo delle fidanzate. Perché sono poche quelle che dicono, no, ma capisco quello che stai facendo, di quello di cui parleremo a breve. Sì. Spesso e volentieri c'è proprio questa mancanza di sostegno, comprensione verso una nostra sana e comune passione. C'è chi rispetta, chi dice ok, Sì. hai la tua ora e mezza, due di Libertà, di televisione. libertà vigilata, Sì. sì, mettiamola così. Però, anche se lo fa, magari spesso non capisce cosa c'è dietro. E oggi vogliamo provare a trasmettervelo, appunto, non da soli. Sì. Giusto per dare ulteriore sostegno al nostro parere. Credo che questa persona si sia guadagnata il nostro rispetto da parte Sì. della compagine, cioè per il rapporto che ha con la sua compagine femminile, perché vedo fioccare magliette. Sì. E a me è successo solo una volta, devo dirlo. Diciamo che lo conosce bene. Sì, esatto. Lo conosce bene. Quantomeno a livello di regali o passioni lo conosce bene. Devo fargli fare qualche lezione anche. Vabbè, ma magari alla fine di questa recupereranno e magari tanti altri ci ringrazieranno dopo questo episodio o creeremo una spaccatura netta. Sì. Due sono le cose. Comunque, bando agli indugi, direttamente da Opitergium City. Sì. No, qui, più o meno. no, più o meno Cioè. nei limitrofi. Piavon di Oderzo. Si tiene a sottolineare che è da Piavon di Oderzo. Assolutamente. Degna nota ad uso e consumo dei consumatori. È qui con noi Alberto Battistella, meglio noto come In arte. Malpe. Un applauso. Buonasera. In questa bellissima mise en place anche. Si è vestito bene per mamma e papà. La prima cosa che ho trovato nell'armadio. Forse perché ci sono tutte rosse e nere dentro l'armadio. Quasi Ok. tutte, diciamo. Ok. Adesso, al di là comunque di quello che sono i colori che indossa, che tra parentesi sopportiamo. Supportiamo, non Con la U. sì, con la U, scusate, mea culpa. Supportiamo. A parte, ti chiedo un attimo di sostegno nella parte audio, a parte video, vedete tutto il bello della diretta, che devo sistemare un attimo il microfono al nostro ospite. Ok, mentre il nostro operatore, come vedete il nostro nutrito staff sta intervenendo prontamente. Adesso non so come potrei intrattenervi, ragazzi, con una barzelletta, con tu dici giustamente il commento di quello che sta succedendo. Niente, abbiamo regolato il microfono che però si sta già sregolando, si sta un po' deprimendo. Pesa perché è quello buono. Perché è quello buono, quello, ok. Comunque adesso, a parte questo spezzone, questo inframezzo tecnico, ritorniamo al focus. Non è una puntata rivolta solo al mondo rossonero, è una puntata rivolta in generale a tutti gli appassionati di calcio, perché siamo qui non in due, bensì in tre, per cercare di aiutarvi con le vostre ragazze nello spiegare perché abbiamo bisogno di un'ora e mezza a settimana, o a volte anche di più se ci sono impegni europei. Abbiamo questa impellente necessità di guardare 22 cretini che corrono in mutande dietro ad un pallone da insaccare in una porta larga 7,50 metri. Proprio lo rendiamo nei minimi termini così, perché sembra una cosa banale che non ha nessun senso logico da fare. Noi siamo qui oggi per darglielo. Partirei dal fatto che è un'alchimia. Ok, mi piace. Automaticamente scatena qualcosa. Sì, è un istinto naturale che abbiamo, secondo me, dentro di noi.
perché la prima volta che guardi una partita non sai cosa succede, non sai cosa ti scatta dentro, però capisci che è un qualcosa che molto probabilmente ti porterai dentro per tutto il resto della tua vita. Alcuni dicono che dopo raggiunta una certa età scema un po' l'interesse, eccetera, però a me non è ancora successo, Non è non so a scemato. voi, ma No, non ti preoccupare. io sono ancora abbastanza infognato. Sì, purtroppo forse anche, vabbè, in questo momento trascendiamo leggermente la squadra del cuore, Mhm. ma altre partite volentieri le metto su a guardare. Sì, Sì. assolutamente. Trattandosi esatto appunto dei 22 scemi, chiamiamoli per questa mezz'ora scemi, perché non li No, no, chiameremo non tali. mai. No, no, Esatto. appunto, non è una... O meglio, ti scappa magari il momento in cui inveisci. Che tra l'altro anche questa è una cosa che spesso mi capita di sentirmi dire, ma penso capiterà a molti di voi. Ma cosa urli a fare che tanto non ti ascoltano? Lo dici tu. No, no, non puoi capire. Il nostro commento tecnico arriva, Cioè, è fondamentale. soprattutto all'arbitro, Soprattutto all'arbitro. anche come lo descrivi. Anche... Parenti stretti. A una parente stretta. E anche quando ha ragione. Perché anche se ha ragione, ma noi non lo capiamo, ha torto. Bravo. Lui non deve sapere di avere ragione. Bravo. Poi noi abbiamo questa visione anche da calcio balilla e vediamo il posizionamento esatto di tutti quanti. Ma certo. E seppur lo sappiamo che quando sei la pedina in campo hai una visione diversa, quindi non puoi capire la stessa cosa di quando lo vedi in televisione, siamo lì a dire ma guarda lui laggiù che è libero, guarda lui di qua che è occupato, eccetera eccetera. No, ma tra l'altro ci permettiamo anche di dire questo dal lato della nostra gran carriera calcistica che abbiamo avuto, sì. Nel senso, Sì. siccome abbiamo avuto questa fantasmagorica esperienza, ci permettiamo di dire a qualcuno che lo fa di lavoro, no, ma io avrei fatto così. Bravo. Siamo l'equivalente dei vecchi che vanno al cantiere. Sì, e abbiamo ragione. E abbiamo ragione. Assolutamente. Perché dopo il campo ti dà il verdetto e molto spesso quello che diciamo si avvera anche in campo. Si realizza. Poi però il giovedì sera o il venerdì sera a calcetto ti ritrovi totalmente dal lato opposto del campo invece di tornare a rincorrere l'uomo che sta andando in rete. Dobbiamo mettere anche lì una telecamera. Sì, esatto. Forse qualcuno ci segue. Escono i nostri veri valori, quello che poi pensiamo di... Cioè, o meglio, come facciamo quello che pretendiamo di saper dire agli altri di dover fare. Sì, è vero. Non è semplice, però ci si prova. Siamo, Però- d'altronde dicono sempre che gli italiani sono quasi tutti allenatori da divano. Siamo milioni di allenatori che se la prendono sempre con uno di solito. Sì, principalmente. Quando gioca la nazionale poi siamo veramente tutti allenatori. Ah, lì siamo esatto, espertissimi. Anche quello che accende la TV raramente diventa allenatore. In quel momento sì, ma cioè, da cosa nasce tutto questo alla fine? Perché in questi primi 8-9 minuti di puntata abbiamo elencato una serie di cose che se le sentisse uno completamente apatico direbbe perché? Dobbiamo rispondere a questo perché, secondo me. Dobbiamo non tanto giustificare, ma sostenere la nostra causa. Per noi e le milioni di persone come noi che ogni giorno vivono questo dramma. Io non credo che ci sia un perché. Diciamo che è succede e basta. Nel senso, quando guardiamo una partita, ci sentiamo proprio coinvolti nell'assistere al... Prova a stringere lì. Vabbè, Nel frattempo io faccio la telecronaca dell'asta che dovrei fare tutto il tempo. Scende, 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 scende. Vai giù Ok. cattivo. C'ho la fronte. Devo portare una chiave inglese. Oh, là. Per stringere le viti. oh là. Allora, Prosegua, maestro. dove eravamo rimasti? Sì, la cosa peggiore quando guardiamo una partita, almeno dal mio punto di vista, è che se la stiamo guardando con qualcuno che non è infognato come lo siamo noi nel mondo del calcio, non capisca ciò che stiamo provando in quel momento. Molte volte io guardo il Milan, come si può anche dedurre dal mio vestiario di oggi, e la mia ragazza in sotto mi dice: ma perché ti arrabbi? Ma perché ti fai il fegato amaro? Ma perché tanto tu non giochi con loro? Non vinci tu? Bravo. No, e qui ti sbagli. Perché io domani vado a lavorare
e mi arriva l'interista di turno e mi percula tutto il giorno. Arriva lo juventino e mi prende in giro. No, io non ci sto. Io vinco con loro, Io perdo vinco- con loro. Esatto. E se perdo con loro, prendo malattia. Perché io al lavoro non ci vado. Soprattutto dopo un derby, magari. Dai, sono punti delicati, è vero. Dopo il derby del 5-1, io al lavoro non ci volevo andare. Posso dire che allora, è talmente insito nel mio sangue il fatto di avere una specie di care, come possiamo dirlo? Ma di essere empatico con loro, nel Esatto, senso... avere questa affiliazione Esatto. dell'anima con questa cosa qui, che se perde, e almeno per me, il lunedì, o forse anche il martedì, se è proprio una roba scottante, se ho dei clienti con i quali avere un rapporto, non sono splendido come al solito. No. Mi coinvolge. Può aiutare in questo periodo il fatto che, come dicevamo off camera, c'è un campionato spezzatino, magari giochiamo il venerdì sera e perciò il lunedì E la smaltisci. la smaltisco. Però se la domenica arrivo, perdo, mi guardo una partita durante la quale tutto il tempo inveisco, perché ci sentiamo parte, nel senso, siamo cresciuti, ha fatto Sì. parte anche di noi il fatto di spingere un pallone con i piedi, e il sentimento che hai mentre lo porti avanti e il sentimento che hai quando entra nella porta chiaramente sono di agitazione e felicità. Adrenalina. Adrenalina, esatto. Più che altro sai cosa? Nella mia appariscente carriera calcistica ho avuto un allenatore che ci aveva fatto notare, ancora nelle giovanili, come il fatto che il pubblico paga un biglietto, che vada a vederla dal vivo tramite un abbonamento TV, vuole uno spettacolo e vuole immedesimarsi negli attori. È un po' come l'emozione che ti crea un film, un concerto o un qualunque altro evento che suscita, diciamo, dei sentimenti. Beh, se io vado a vedere un film e il film non è bello, esco dalla sala che sono deluso. Così come se vado a vedere una partita ed è magari noiosa e finisce 0-0, esco dallo stadio e dico ho buttato i soldi. Anche se è un qualcosa di banale, secondo me, stringere tutto a questo, però è la verità. Cioè, io quando guardo una partita mi sento come se fossi in panchina seduto insieme ai vari giocatori. Ti senti parte della squadra, nonostante tu non lo sia in un senso più stretto. Metaforicamente tu sei parte della squadra in quel momento, per quei 90 minuti più recupero, insomma, che ti regala la partita. Hai vissuto quell'istante di gioco, quell'istante della partita da piccolo, ti piace rivederlo creato sulla televisione o nella realtà, perché molti di noi andiamo spesso, chi più chi meno va spesso allo stadio, lì addirittura il sentimento si fa ancora più prepotente. Sì, ancora più coinvolto. Ti senti più coinvolto, vabbè, lascia stare la tifoseria magari, però vedendo la cosa dal vivo, il corpo si sente proprio trasportato da quel momento. Chiaro che la televisione arrivi, ti siedi, accendi, dici boh, adesso mi concentro e guardo quello lì, e ti fai trasportare in quella maniera. Dallo stadio ti fai trasportare in una maniera molto più calorosa, perché sei circondato da tutti simili come te. Assolutamente, anche perché quando guardi in televisione al massimo sei con qualche amico, quindi sì, ti gasi, ti emozioni, però vai allo stadio, c'hai 70.000 persone che urlano Esatto. per una rimessa laterale o per una cavalcata del terzino, c'è una scarica cioè, se ce l'abbiamo noi che guardiamo la partita, non oso immaginare cosa possa provare un giocatore che è lì, che ci gioca, perché secondo me entrare in uno stadio, come prendiamo San Siro come esempio perché è un po', secondo me, lo stadio simbolo italiano, ma entri a San Siro e hai 70.000 persone che urlano il tuo nome. brividi. Sì. E io risponderei così alla tua domanda, allora, cioè ricreo un momento che mi è piacevole È una ricerca di emozioni. e lo cerco in qualcun altro, esatto. Esatto. Lo No, mi replico in piace. qualcun altro. Mi piace, cioè, voglio sentirmi parte in qualche modo di una cosa nella quale non ho potuto essere protagonista, e allora trovo il mio modo di essere coprotagonista, condividendo le gioie e i dolori, perché comunque quando sei, sia che la guardi a casa, ma soprattutto allo stadio, quando stai vincendo 1-0
e magari sei uno in meno, te la fai nelle mutande anche te. Soffri, il tempo non scorre. O quando magari stai perdendo e vedi che sta cominciando la cavalcata e la rimonta, sei trascinato anche te da quel sentimento, proprio perché vorresti anche tu essere parte e ti sembra di essere tipo gli umani che alzano le mani quando Goku chiede l'energia per la sfera Genkidama. Fai parte. Fai parte. Perché non si fa più? Solo perché non lo guardiamo. Ok. Esatto. Alle 2 siamo a lavoro su Italia 1 che lo passano. Se c'è un che reel, cavolo. vuole- Beh, no, subito. Ok, va bene. Là siamo tutti d'accordo su quella cosa lì. Però sì, io credo che sia proprio una ricerca di emozioni che ci hanno fatto star bene le prime volte che le abbiamo incontrate, che le abbiamo provate, e le ricerchiamo ogni settimana. Molto spesso non sono le stesse emozioni, sono altre, però comunque non ho mai guardato, cioè almeno non ho ricordi di aver mai guardato una partita e provare apatia, a meno che proprio non avessi messa così giusto per sottofondo. Ma se guardo una partita, anche magari di due squadre che non supporto, finisco sempre per fare il tifo per l'una o per l'altra, cioè Sì. cerco sempre di creare un coinvolgimento nel momento in cui guardo una partita. Anche quando, aggiungo anche il fatto che quando tipo un gol che hai visto allo stadio, che sei andato tu a vedere da giovane, ti ricapita fuori su un video, ti resta qui Ti ricordi tutto. impresso, Sì, esatto. sì. E scatena probabilmente anche dei brividi sulla schiena particolari rispetto ad altri, magari non della tua squadra, ma di qualche altro giocatore che l'ha fatto Sì. tale, perché a me sono rimasto impresso qualche gol di Totò di Natale, perché si andava spesso qui al Friuli a vederla, quindi anche quello resta particolarmente. Poi legato alla sfera del ragazzino, un ragazzino che desidera essere come Certo. quelle cose lì, vabbè, applichiamolo al mondo del calcio in questo momento, applichiamolo al mondo delle rockstar, applichiamolo al mondo Certo. degli stilisti, che ne so, però vuoi essere quella cosa lì e quindi ti immedesimi e provi il sentimento del desiderio. Sì, prendi sempre spunto da qualcuno, ti ispiri sempre a qualcuno. Poi, come tu hai citato di Natale, ci sono giocatori che secondo me trascendono proprio il tifo. Sono giocatori Sì. che anche se hanno giocato per la squadra X che tu non sopporti, Sono sopra. sono sopra, cioè Certo. sono sopra al culto che puoi avere per quella squadra. Di Natale uno, come hai il poster di Del Piero attaccato alla porta, Del Piero è Del Piero. I gol di Del Piero, che siano con la nazionale ma anche alcuni con la Juve, me li ricordo a memoria, li potrei anche ricreare alla play. Credo che l'emblema di questo tipo di figura che hai citato sia Roby Baggio. Visto che ha giocato anche per Juve, Milan, giocato su Inter, tante squadre, indistintamente, e non è mai stato odiato da nessuna. Tranne da una. Vabbè, ok, quasi. Quasi nessuna. Quasi Quando nessuna. discorso di prima off camera. Vabbè, ma loro... L'esempio esatto, ok, ci sta. Se vuoi proprio uno, io ti tirerei fuori Zanetti, non riesco a odiarlo, cioè No. trascende queste cose No, qua. ma magari sai, il Zanetti e il Maldini di turno hanno fatto tutta la carriera su una squadra. Trovare un giocatore che le abbia girate, tra l'altro quelle più significative, e che comunque sia, penso, il calciatore più idolatrato in Italia. Baggio, sì, penso di sì. Cioè, Anche ieri le ha girate tutte. attenzione, Baggio è una persona in cui gli avevano perdonato un rigore che ci ha fatto perdere un mondiale. Sì, è vero. Come fai a non Io non l'ho visto, non c'ero, ma come faccio a dargli la colpa? Cosa che a Pellè non è ancora stata perdonata dall'Europeo del 2016. Esempio. Un saluto a Graziano che sicuramente ci sta guardando. C'è Zazza che sta ancora facendo una rincorsa nel frattempo. I saltellini sul posto. Fa riscaldamento. Sistematelo pure se vuoi. Sai? Sì. No, vai. Strattonalo. Perché il microfono pesa, no? Abbiamo La degli tende studios a tirare giù. che sono... Se volete fare un po' di crowdfunding, sapete cosa... Esatto, la creme della creme. Visto che fra Quello poco... non si può regolare perché non ha il coso. Puoi solo lavorare. Ma se no vuoi tenerlo senza asta, vuoi tenerlo in mano, tipo... Ma quasi quasi anche Vai. sì, che così lo teniamo. Tipo proprio... Eccola. Eccoci qua. Bellissimo. Bene. Oh, là. Cabaret Adesso sembri bravissimo, stand Adesso up. piazzo un primo piano dell'asta che cala tutto il tempo. È come l'orso della Casa Blu con la luna, qua Sì. scende il sipario sulla puntata. Sì,
bellissimo. Comunque sì, ci sono giocatori che sono figure mistiche, diciamo, all'interno proprio, secondo me, proprio anche della cultura italiana. Cioè Sì. Baggio con la maglia dell'Italia a Italia 90, ad esempio, se tu mi dici Italia è una delle immagini che mi vengono in mente. Sì, Il codino è emblematico. sono dei super partes che vanno sopra e che sono l'incarnazione, diciamo, di tutti i valori che noi vorremmo vedere nello spettacolo al quale paghiamo. E non esistono più. No. Non ce n'è più uno. No. E difficilmente negli anni a venire salterà fuori uno. Forse tra un 10 anni quando cambia il tipo di generazione, ma adesso non esistono e non verranno più fuori. E ve lo dico io perché. Perché vanno tutti a comprare o la magliettina rosa del Miami o la tuta del PSG. Non esiste nient'altro. Non c'è attaccamento, non c'è una figura, non esiste più il calciatore in se stesso perché adesso fa il rapper, fa lo stupidotto a destra e a sinistra. Il calciatore, voglio tornare su Del Piero, lo faceva perché amava questo sport. Non credo che abbia mai preso stipendi di altri giocatori che non hanno neanche visto lontanamente un pallone d'oro. No. Forse gli ultimi anni alla Juve. Sì, forse negli ultimi anni, ma adesso non saprei, però rispetto a quello che dicevi tu, secondo me ce n'è ancora uno. Gioca nel Milan e dà la maglia numero 14. Luka Modric sarebbe potuto andare tranquillamente a svernare in qualche campionato arabo, americano o dove vogliamo, invece ha scelto di essere ancora un professionista. Sì. E a 40 anni non è semplice. No, questo senz'altro. C'è l'allenatore del Como che ne ha 38. Fabregas. Fabregas fa l'allenatore. Infatti gliel'hanno anche chiesto oggi in una domanda, ecco. gli hanno detto Modric a 40 anni gioca ancora, lui ha detto io però volevo allenare. Però anche lui comunque che è venuto a giocare a Como in Serie B, secondo me è una bella cosa, cioè è bello da vedere, preferisco uno così che il ragazzino di 22 anni che fa la carriera buona nella squadra portoghese di turno, che me lo ritrovo nel campionato arabo l'anno successivo. Però è vecchia guardia, capisci? Certo, assolutamente. Ecco, quello Come Vardy alla Cremonese. Bravi, bello, quello è un altro bello Jamie esempio. Vardy alla Cremonese è una storia bellissima secondo me. Sì. Perché ha rifiutato l'Arsenal, ha rifiutato grandissime squadre dopo aver giocato nell'Leicester. Invece ha sempre dimostrato fedeltà a quei colori, ha smesso di giocare lì ed è venuto a Cremona, se no all'Inter, al Milan, alla Juve. A Cremonese, quando l'ho letto io sinceramente non ci credevo. No, ma poi Cremona, esatto. Cioè, poteva andare in una semi-big. Sì, o al sud magari, che ne so, ti compri la casa, tanti hanno la casa giù in Puglia, vai anche a Lecce magari. A Cremona, lui ha scelto Cremona. Suona il violino forse. Può essere. Ma sono le favole a cui poi ti attacchi alla fine. Cioè, quella scintilla del bambino che sognava di un giorno sarò io chiamato da 70.000 persone è la stessa che poi si riaccende quando leggi queste notizie. Quando leggi che c'è ancora quel barlume di calcio sano, posso usare questa parola forte? Sì, sì. Che è quello del quale alla fine ci siamo appassionati, ma non appassionati perché è un ricordo dell'infanzia, quindi ci sembra bello perché eravamo piccoli e spensierati. Appassionati perché è effettivamente qualcosa che aveva dei valori. Ma io lo ripeterò sempre, per i prossimi 10 anni è un trascinarsi questo barlume qua. Sì. O siamo noi che siamo in Sì, quel sì. tramezzo, perché comunque ci passano 10 anni noi con Modric. Sì. Cioè non siamo tanto distanti, No, eh? adesso che No, ci no. fai pensare Non mi siamo sento anche questi- male sinceramente, però Non siamo effettivamente No, non no, siamo è vero. coetanei, però è più vicino a noi che Sì. le nuove generazioni Sì, è vero. del calcio. Sì, è Quindi voglio muovere una critica forte. Non esistete più, non siete più nessuno, siete dei numeri che farete i vostri 2 bei anni in una squadra forse grossa, che avete catturato la loro attenzione, dopo basta, tornerete a essere chi eravate prima e nessun altro di più. Se siete stati bravi con il vostro procuratore, vi portate a casa i vostri 4 milioni, basta, finita. Siete stati di passaggio e basta. Sì, non siete capaci di creare Culto. dei ragazzi che amano lo sport per quello che sei tu. Sì, è vero. Amano il tuo stile, finita là, basta. Anche perché io mi metto anche nei panni di un tifoso di una squadra piccola, diciamo. Come faccio io a affezionarmi ad una squadra se il 90% dei giocatori che ci vengono a giocare o sono in prestito da una big per far giocare, per fare minuti,
o comunque sono di passaggio, perché magari viene comprato dal campionato della Serie B belga, fa un anno al Verona di turno, per esempio, e l'anno dopo va a giocare in Premier. Cioè, a chi ti affezioni? Io mi metto nei panni anche di un tifoso del Chievo, per citare una squadra che è una nobile decaduta del nostro calcio. Che Ho aveva capito Sergio già. Pellissier. Bravo, eccolo là. Cioè, Sergio Pellissier è un'icona. È Qua- come di Natale, secondo me. Quanti si Pellissier. sono innamorati del Chievo e dell'Udinese grazie a questi due Ma qua? assolutamente, assolutamente. Chi ci riuscirà mai? Ciccio Tavano con l'Empoli, è un Bravissimo. altro che mi viene in mente. Miccoli con il Palermo, sono quei giocatori, Chevanton con il Lecce, sono quei giocatori che rendono fieri anche i tifosi, perché dicono, cavolo, il mio capitano non gli interessa se viene chiamato dal Milan, dalla Juve, dall'Inter, lui ha a cuore la sua squadra. Di Natale poteva tranquillamente giocare in una big senza nessun problema, le doti fisiche ce le aveva tutte quante, Le chiamate sono arrivate. sono arrivate. Però ci vuole più coraggio, secondo me, a restare, a rimanere fedeli, come sta facendo Berardi a Sassuolo. Bravo, anche. È l'unico che mi viene un po' in mente in questa epoca di calcio moderno. Quanti anni ha Berardi, sapete? Berardi ha un anno più di noi. Che bandiera. Berardi. Che bandiera Berardi. C'è il gelo in sala. Fino a 30 secondi fa era un calciatore bollito, adesso no, ma scherzi? 10 anni di carriera minimo ancora. Tanto da dire, no? Appena iniziato. E appunto per questo le piccole squadre non possono più avere la loro fascia di ragazzi che tifano quella squadra là. Il ragazzo da Oderzo tiferà sempre Milan, Napoli, Inter, Juve. Sì, è vero. Ma il ragazzo d'Oderzo io lo posso anche lontanamente comprendere, perché noi di realtà calcistiche Ok, vicine non è... va bene. Il problema secondo me è il ragazzo da Bari, per esempio, perché il Bari adesso sta vivendo una situazione anche societaria che è quello che è difficile che un tifi ragazzino Bari. si affezioni al Bari. È più facile che veda l'Inter vincente e decida. Sì. Si avvicini di più all'Inter, per esempio. Però è anche vero una cosa, secondo me, avendo calcato qualche infame campo di provincia, manca il sostegno alle squadre della base, a quelle che sono la base della rete calcistica. Assolutamente. Ne parlavamo prima. Non pretendo che se nasci nel paesino sul monte devi solo tifare la tua squadra del monte, è giusto che tu abbia una passione, siamo in un mondo libero, ci mancherebbe, ma che tu la conosca, che sappia cosa fa, come si muove e che porti anche una certa simpatia, se comunque il gioco ti interessa, quello sì. Beh, ma a parte i nostri genitori, quando giocavamo noi nelle categorie infime qua della Sì, sì. provincia trevigiana, chi è che veniva a vedere le No, partite? è vero, è vero. Qualche pensionato che... Sì. Che non aveva nient'altro da fare. Sì, esatto. Se piuttosto sta a casa con la moglie prendeva... Sì. Mogli, deve piacervi il calcio. Accompagnatelo. È un posto in più allo stadio. Sostenete. Esatto. Si riempie la tribuna in questa maniera. Poi per quelle a cui piace la birra è buona. È buona. Nella maggior parte delle volte forse anche a buon prezzo. Paghiamo il gas. Beh, guarda che... Allora, secondo me, finché fuori dallo stadio, dai paninari, la combo birra panino rimane sotto i 10 euro, cioè io metterei un calmiere proprio, prezzo Farone. È popolare. una vittoria. Qualcosa da mettere in manovra, altro che pensioni, questo sta Accise, altro. Via. Calmierare i prezzi dello stadio. Ma anche perché se ti capita, tiriamo fuori il Treviso, Collima con un giro in centro è partita. Sì. Comunque Punto. gioca di sabato. Sì. No, domenica. Domenica? Domenica. Gioca di domenica. Treviso comunque è aperta perché è un bel centro. Sì. E fate un giro e vedete la partita delle 3. Ed è quasi sempre vuoto però lo stadio. Sì. Ma se vai a vederti anche alcuni dati su Wikipedia, gli anni in cui il Treviso ha giocato in Serie A, non ci andava nessuno comunque. Avevi 5-6 mila Anche questo è vero. Cioè, e infatti una cosa che io ho notato, negli anni in cui noi abbiamo iniziato ad avvicinarci al calcio, 2003, 4, 5, eccetera, gli stadi erano vuoti. San Siro adesso, anche quando il Milan e l'Inter magari non avevano chissà che grandi prestazioni, il Milan magari subito dopo il Covid, lo stadio era pieno, ma non trovavi posto. Sì, non so se sia
una mancanza che hai avuto nel momento in cui te l'hanno, tra virgolette, tolta e quindi ti ci sei ributtato. Però adesso San Siro, anche l'anno scorso che il Milan non faceva bene, Non era strepitoso, sì. Era è stato pieno. pieno fino quasi a fine del campionato. Anni fa giocavano Shevchenko, Kakà, Maldini, Nesta, eccetera, e giocava Milan-Udinese, potevi tranquillamente sdraiarti su 2 seggiolini ed erano mezzi vuoti. Non vorrei che sta diventando al contrario un'esperienza da fare per postare la foto. Anche. Faccio un piccolo paragone con film Anche. uscito adesso di Checco Zalone del Cammino di Santiago, perché ha fatto il Cammino di Santiago su un film, tutti vogliono fare il Cammino di Santiago. Non per un motivo spirituale, per No, quello che esiste veramente, No. ma solo per farlo e dirlo e mostrarlo. Certo. Beh, ma è un po' la società dell'apparire che c'è anche Bravo. oggi, diciamo. Bravo. Sia da questo punto di vista qua, ma di qualsiasi cosa ormai. Se non posti su Instagram quello che stai facendo, non lo stai facendo. Perché non siete più capaci di parlarne con i vostri amici di persona, Esatto. siete dei pagliacci. Mettete via quei telefoni. Non adesso però, continuate la puntata. Arrivate fino alla fine. Arrivate fino alla fine e dopo... Ma d'altronde lo diceva anche lo zio Ax in una canzone con Fedez, è più importante condividerlo che viverlo. Sì, è vero. Sono d'accordo. Game, set, match. Infatti quanti fanno le foto allo stadio, fanno i video, magari non hanno neanche visto il gol. Sì. Sì, perché sono impegnati là a pronti col riprenderselo. telefono in mano, Sì, perché devono... No. riprendono l'esultanza. Esulta prima. Sì, E dopo riprendi. Ma sei esatto. lì per quello che- Ma è come quelli che ai concerti stanno tutto il tempo col telefono in mano. Cioè, cosa ti resta dentro dopo? O se lo vuole rivivere tutto Niente. quanto. Sì, perché devi viverti l'emozione per poterla raccontare. Che senso ha star lì a riprenderla tutto il tempo? Se no vi comprate le mini videocamere, ve la Sì. mettete qua, non avete neanche il E pensiero di basta. tenere qualcosa in mano, filmate e esultate nello stesso momento. Bravo. Ma questa cosa qui, diciamo, del fatto di riprendere, a me è capitato di fare il video e la foto, però se io adesso, siccome mi sono fatto un backup sul computer, ho la cartella stadio e sono tutte foto che non ho neanche mai pubblicato. Cioè, sono foto e video tipo da boomer che scatti, che si vedono anche i piedi perché il video parte riprendendo i piedi, fatte male, ma sono foto che non ho mai utilizzato, sono solo un ricordo che resta lì. Però vedi, cioè, a me di quelle mi interessa meno. Mi ricordo della partita che sono andato a vedere con mio papà e mio fratello di Udinese Bari, che è stata forse la prima che sono andato a vedere al Friuli, che è un pareggio tristissimo, un 1-1, forse era gol di Barreto. E dell'Udinese non me lo ricordo neanche, una cosa tristissima. Era anche brutto tempo e faceva freddo, però ce l'ho qui fisso perché sono andato con mio padre e mio fratello. Beh, ma il calcio secondo me è anche questo, cioè la partita è un mezzo grazie al quale tu ricordi dove eri quel giorno, con chi eri e le emozioni che hai provato. Se mi chiedi cosa ho fatto il 20 agosto del 2012, io non me lo ricordo. Se mi dici che quel giorno c'era Milan-Frosinone, ti dico subito dove ero, con chi ero, cosa ho bevuto e quanto ho pagato anche. Perché Crei un nesso. sì, esatto, cioè viviamo la nostra quotidianità, le nostre memorie anche in base a quello. Cioè, io mi ricordo gli anni, le estati, in base a che mondiale c'era. Certo. Anche quello, bravo. Io il mondiale 2006 me lo ricordo di averlo vissuto a un campo scuola. No, ma sono Che c'era la dei... sala cioè, cinema con sono degli eventi il salienti. maxi Cioè. schermo, esatto. Probabilmente noi che amiamo questo coso qua segniamo l'avanti Cristo e dopo Cristo su queste cose qui. Sì, Sono i cioè nostri prima eventi o dopo cardine. mondiale, sì. Sì, esatto, è vero. Sì, sono i nostri punti di riferimento e l'arco temporale. E la cosa bella, più bella di tutte, secondo me, è che nonostante quest'ultima parte di critiche che abbiamo mosso al sistema, nonostante non ci sono più bandiere, nonostante vediamo sempre più distaccamento e nonostante pensiamo che sarà sempre peggio, noi comunque saremo lì a inveire davanti alla televisione. Sì, ovvio. Non Noi cambierà comunque siamo portatori di questi valori che riteniamo per noi sani. E anche se non saremo compresi da chi ci sta a fianco, da chi ci contorna, portate pazienza per quell'ora e mezza, lasciate che andiamo tra simili, che ci chiudiamo in questa gabbia da zoo, in quello che volete, Capiteci.
E che tanto poi noi comunque sia andata, anche se avremo il muso perché la squadra ha perso, ma almeno abbiamo vissuto. Sì, concordo. E qui chiuderei le tende, calerei il sipario Va bene. L'asta è ancora su. e lascerei... L'asta è rimasta su a sorpresa, avendogli tolto il Proprio peso. quando ho tolto il microfono. E lascerei... Siamo solo accorti dopo 3 quarti di puntata, ma pazienza, miglioreremo anche in questo. Bene. Ringrazierei il nostro ospite Io Grazie. ringrazio voi per l'ospitalità. per aver sostenuto arduamente la nostra causa. Mhm. Sempre pronti per sostenerla. Continueremo anche fuori dalla puntata. Sì, Assolutamente. Chissà se ci sarà un episodio 2. Solo noi lo sappiamo. Se volete qualche E spoiler, forse passate neanche come noi. Sì, esatto. No, Marchette, no, assolutamente. adesso. Tale ferramenta. Ragazzi, sempre un piacere. Alla prossima. Ciao. Ciao, ciao, ciao.